Sono sereno, quando si dice esattamente, sto bene, sto male, sono calmo, tranquillo, rilassato, come va? Sto da Dio, sto come un papa, benissimo, perfetto, ottimo, tutto ok, meglio non potrebbe andare, dico sul serio. Sono sereno? No. Sono sereno, si sente assai di rado nel comune quotidiano colloquiare. A meno che non si parli di morti, con la delicata menzogna di attenuare l'inattenuabile, se n'è andato serenamente, perché direi è morto, pare un po' brutto, un po' ultimativo e indelicato. Oppure, a meno che uno non si occupi per mestiere o per diletto di cronache giudiziarie, arresti, indagini, mandati di comparizione, scandali, ruberie più o meno cospicue, corruzioni, concussioni, delitti, accuse, iscrizioni nel registro degli indagati, intercettazioni telefoniche e minacce. E allora l'espressione sono sereno prende la scena e non la lascia più. Rimbomba come una cannonata all'alba. Serena, oserei dire, domina il campo con il solo suono al tempo stesso umile e perentorio delle sue poche sillabe. C'è dell'ipocrisia, inutile negarlo. Dice sono sereno chi non è sereno per niente. È un'affermazione con la smentita incorporata, una palinodia in tempo reale, come avesse dentro una carica esplosiva. Attenzione, la vostra dichiarazione di serenità si distruggerà tra 40 secondi. 30, 20, basta la parola, insomma, e già corre il panico, eppure. Eppure sono sereno, suona come un inno nazionale, un motto che aleggia in ogni dove, tanto che di tutte le serenità proclamate a gran voce si può fare collezione.